Questi sono i versi di una celeberrima, di un celeberrimo componimento di Giacomo Leopardi, L'infinito, e possono essere, se volessimo essere sintetici, così compendiati. Il mare infinito nel quale si va naufragando è quello del pensiero che prova a pensare l'infinito, che coglie la distanza abissale tra il finito e l'infinito, che va sperimentando l'incolmabile, siderale distanza che mantiene separati fra loro il finito e l'infinito e che fa sì che il pensiero stesso si perda verso l'infinito. Potremmo dire che è una sensazione sperimentata ed espressa dal poeta, ma è una sensazione che anche il pensiero stesso può sperimentare. Abbiamo qui a questo proposito una distinzione fra il poetare e il pensare, fra la poesia e la filosofia, anche se si dà un nesso comunque di vicinanza fra queste due attività dello spirito umano. La poesia può essere pensante e la filosofia può essere poetante. Abbiamo grandi esempi di poeti filosofi, come Lucrezio, per dirne una, o di filosofi poeti, come il caso di Nietzsche, ad esempio. E lo stesso Leopardi, l'autore dei versi citati, riannoda in sé, nella propria figura, le due attività della poesia e della filosofia. Ecco, poesia e filosofia possono e forse debbono tornare a procedere insieme, soprattutto in un'epoca come la nostra, che ha dissolto ogni spirito poetico e che tutto riduce alla prosa del mero calcolo, delle cifre, delle quantità e della tecnica.